Utensileria Chimera, da oltre 20 anni con personale altamente qualificato nel settore metalmeccanico e da oltre 40 collabora con le più importanti aziende di automotive, energetico, aerospace e packaging. Utensileria Chimera, consulenza pre e post vendita di utensileria meccanica di precisione, accessori, macchine ed utensili, componenti per stampi e strumenti di misura. Utensileria Chimera, collabora con le più importanti aziende per la progettazione e realizzazione di attrezzature statiche e rotanti, fornendo anche soluzioni di chiavi in mano. Utensileria Chimera, a San Zeno di Arezzo, strada A, numero 35A. Andiamo avanti con il primo cantante che viene da Incisa, pensate voi, la Franca Pini. Franca, sei stata la prima estratta. È un onore, lei bisogna premiarla, perché viene da Incisa. Cosa ci canti, Franca? Pensieri e parole. Che ne sai di un bambino che rubava, soltanto nel buio giocava, e del sole che trafigge solai, che ne sai? E di un mondo tutto chiuso in una via, e di un cinema di periferia, che ne sai della nostra ferrovia, che ne sai? Conosci me, la mia lealtà, tu sai che oggi morirei per onestà. Conosci me, il nome mio, tu sola sai se è vero o no che credo in Dio. Che ne sai tu di un campo di grano, poesia di un amore profano, la paura d'esser preso per mano, che ne sai? L'amore mio, che ne sai, è roccia ormai, e sfida il tempo, e sfida il vento, e tu lo sai, sì, tu lo sai, davanti a me c'è un'altra vita, la nostra è già finita, e nuove notti e nuovi giorni, cara, vai o torni con me, a te ci sono io. E nuove notti e nuovi giorni, cara, non odiarmi se puoi. Conosci me, quel che darei, perché negli altri ritrovassi gli occhi miei. Che ne sai di un ragazzo che ti amava, che parlava e niente sapeva, e pur quel che diceva, chissà perché, chissà, adesso è verità. Davanti a me c'è un'altra vita, la nostra è già finita, e nuove notti e nuovi giorni, cara, vai o torni con me, davanti a te ci sono io. Nuove notti e nuovi giorni, cara, non odiarmi se puoi. E bravo. Grazie. Si estrae Franca il secondo. A caso, No, ho preso io a caso Massimo.
Massimo ed Eleonora. Ed Eleonora. Prego. No, è estrazione questo, vieni, vieni. Prego. Da dove venite, Massimo? Io da Quarata. Da Quarata, lei, Eleonora? Da Arezzo. Da Arezzo? Perché Quarata dove è? A Milano? Da qua, da Arezzo. Ah, da qua, da Arezzo. Girati, Eleonora, gira. Allora, girati, la telecamera è là. Siete fidanzati, marito e moglie, no, no. Padre e madre, no, per carità, no, no. Per l'amor di Dio, scusate. Allora, cosa ci cantate? Ah, vivo per lei. Vivo per lei, ok. O vivi per lui? Sì. Prego. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata. Non mi ricordo come, ma m'è entrata dentro e c'è restata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei è di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso, come uno stereo in camera di chi è da solo e adesso sa che anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita a sfiorarla con le dita attraverso un pianoforte. La morte lontana, io vivo per lei. Vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale. A volte picchia in testa, ma è un pugno che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città, soffrire un po', ma almeno io vivo. Un dolore quando parte. Vivo per lei dentro al mio tè. Con piacere estremo cresce. Vivo per lei nel vortice. Attraverso la mia voce si espande e amore produce. Vivo per lei, nient'altro, e quanti altri incontrerò che come hanno scritto in viso, io vivo per lei. Io vivo per lei. Sopra un palco contro un muro. Vivo per lei al limite. Anche in un domani. Vivo per lei al margine. Ogni giorno è una conquista. La protagonista sarà sempre lei. Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pausa e notte, libertà. Se fosse un'altra vita, la vivo per lei. Vivo per lei la musica. Io vivo per lei. Vivo per lei, è unica. Io vivo per lei.
Bravi, un applauso. Grazie. Terzo cantante, andiamo avanti in gara. Giuliano. Giuliano Giorni. Oh, ecco Giuliano, dove vieni Giuliano? Da D'Arezzo. Fa, che fai nella vita il cantante? Il pensionato fa. Ah, il pensionato di? Ah, vuoi sapere cosa interpreta? Chi voleva sapere perché sei vestito così? Tu? Cosa interpreti? Interpreto Alice. Alice di? Francesco De Gregori. De Gregori. Allora. Grazie, pronta grazie. La giuria. Alice guarda i gatti e i gatti guardano nel sole mentre il mondo sta girando senza fretta. Irene al quarto piano è tranquilla che si guarda nello specchio e accende un'altra sigaretta. E Lili Marlene, bella più che mai, sorride, non ti dice la sua età, ma tutto questo Alice non lo sa. Ma io non ci sto più, gridò lo sposo e poi tutti pensarono dietro ai cappelli, lo sposo impazzito oppure ha bevuto, ma la sposa aspetta un figlio e lui lo sa, non è così che se ne andrà. Alice guarda i gatti e i gatti muoiono nel sole mentre il sole a poco si avvicina. E Cesare perduto nella pioggia sta aspettando da 6 ore il suo amore, ballerina. E rimane lì a bagnarsi ancora un po', e tra di mezzanotte se ne va, ma tutto questo Alice non lo sa. Ma io non ci sto più, e pazzi siete voi, tutti pensarono dietro ai cappelli, lo sposo è impazzito oppure ha bevuto, ma la sposa aspetta un figlio e lui lo sa, non è tutti che se ne andrà. Alice guarda i gatti menano nel sole mentre il sole fa l'amore con la luna. Il mendicante arabo ha qualcosa nel cappello, ma è convinto che sia un portafortuna. Non ti chiede mai pane e carità, è un posto per dormire, non ce l'ha, ma tutto questo lì non lo sa. Ma io non ci credo, ridoso e poi tutto dietro ai cappelli, lo sposo impazzito ha bevuto, ma la sposa aspetta un figlio e lui lo sa, non è così che se ne andrà. Bravo Giuliano, grande grazie, applauso. Grazie. Ora abbiamo un ospite, un comico, Mireno Scali. Grande applauso. Abbiamo per Mireno Scali. Un applauso a Mireno. Sono qui a Mireno
Prego, dottor Mireno. Come grazie, sta? Maestro. Tutto bene? Come stai? Tutto bene? Non c'è male, non c'è male, grazie. Ciao, cioè, abbiamo la macchinetta. Delle... Abbiamo la macchinetta dal fumo, gli serve un po' di fumo? Un po' di fumo? No, no, grazie. O no. Hai già fumato per conto tuo? Ho già tuo. Fumato prima, una ma non si può fumare. Vengo male, abbiamo signora, anche il fotografo, è personale. Cioè, meglio quest'altro profilo o questo? O di naso, come me? No, mi tocca fare sempre le foto anche dei documenti così, se no me si chiudono col naso, capito? Quindi è una cosa. No, questa era una battuta di Pippo Franco, scherzo. Allora, chi sono, da dove vengo e dove vado? C'era un famoso detto, no? C'è chi sono, da dove vengo, dove vado? E a un certo punto doveva partire la musica e io iniziavo uno spettacolo in questo modo. E allora invece il musicista stava a guardare i filmini porno nel telefonino e io gli facevo, chi sono? Da dove vengo e dove vado? Alla quarta volta il pubblico mi disse chi ero, da dove venivo lo sapeva, ma dove dovevo andare mi ci mandò subito. Per cui, no, a parte scherzi, io una volta ho fatto il socio di Benigni, avevo più capelli, avevo un ciuffettino e avevo meno pancia, però poi la natura mica si può essere uguale tutta la vita. Poi Benigni ha cambiato idee, insomma, lui ha fatto quella cosa sulla prostituzione che era sulla... No, stasera vado un po' sul pecoreccio perché ho mangiato la porchetta, c'ho il maiale che mi si muove, quindi è proprio, diciamola già rettonda, a me fa piacere essere in una piazza così, perché le piazze riprendiamocele, riviviamocele noi, è una cosa che così ci riconosciamo, che così... Oh, bravo! No, grazie, lo penso grazie. Veramente perché l'altro giorno ero a Roma in un pub e c'era 5 ragazzi giovani sui 20 anni. Ognuno aveva il telefonino e la birra, se sono bevuti la birra e col telefonino io non l'ho visti scambiarsi una parola, se non che dopo che hanno pagato hanno detto, oh ragazzi, sabato prossimo si rifà, ci siamo divertiti da matti stasera. Ho detto, vabbè, se si sono divertiti di loro, boh, no, perché oggi è tutto più veloce, più se si pensa solo per dire il rapporto uomo-donna, quando ero giovane io avevo 4 fasi, mano nella mano, la prima fase, la seconda la mano un qualcosa, la terza qualcosa nella mano, dice la quarta, da cosa nasceva cosa, ormai c'era belle, se non che il progresso che ha fatto, ora c'è 2 fasi sole, ti danno la cosa e poi la mano, arrivederci, grazie, che uno dice madonna è soddisfazione, ma se andiamo avanti così presto ci sarà un'app che non so che farà, però l'inventano di sicuro l'app quando ero ragazzo io, per dire, no. Io mi ricordo una volta sono andato a trovare mio nonno e sono andato in cantina, ho trovato un barattolo e ci ho messo dentro un dito. Mi è rimasto dritto, duro, sono andato a mio nonno, nonno, che c'è? Nonno, guarda, ho trovato in cantina un barattolo, ci ho messo dentro un dito e tutto il giorno mi esce più piegarlo. O come posso fare? E mio nonno mi ha guardato. O che me ne dà un po' in arrivo la roba lì anche a me? Se mi fa l'effetto che penso io, domattina trovi 10.000 lire sopra il comodino. E nonno, prendila, tanto ce n'è un barattolone. La mattina mi sveglio, vado a vedere sul comodino, c'era 10.000 lire, vuol dire sarà mio nonno. Grazie nonno. No, no, dammi un'altra poina di quella roba che domattina ti do altre 10.000 lire. Nonno, prendila, tanto ce n'è un barattolone. La mattina dopo vado a vedere sul comodino e c'era 20.000 lire. Dico, nonno, e ti sei sbagliato a far conto, ma vi hai detto 10.000 lire, ce ne ho trovati 20. Lascia sta, le 10 in più te l'ha messa la nonna e si è trovata tanto bene anche lei in queste notti. Per dire, quindi hanno inventato delle cose nuove. Però ora, tanto per arrivare a una, perché questo essendo un karaoke e io non sapendo cantare devo raccontare solo dubbi schierati, insomma, e quindi non vi votate voi cult, non mi avete visto, e però volevo raccontare una cosa. Ora io ho un mio amico, so un po' bruttino, no, cioè nel senso che ha scritto le parolacce, non ci vedo io nulla, proprio un 10 va bene, grazie del 10. E dicevo, io sono un po' bruttino, ma c'ho un mio amico che è brutto quanto me e c'ha anche un piccolo difetto, che lui ogni volta lo incontro mi fa, mica ci avresti una mezz'ora di tempo, ti devo parlare due minuti, mi ci vuole parecchio per esporre le cose. Anno scorso e mi fa, si va in discoteca stasera, che in discoteca, dico a 60 anni, si va in discoteca, noi si fa una figura, non ho... Ti dico io che si rimedia, ma sta buono che... Insomma, mi convince, si va in un locale, non dico il nome però, dopo 5 minuti esce da un locale con una ragazza, ma bella, sembrava una modella. Dico, come ha fatto a trovare una ragazza?
Il giorno dopo l'aspetta al bar, appena lo vede arrivare, dico: oh Mario, vieni qua, come è andata ieri sera? Sta fermo. Sì, io sto fermo, ma racconta, com'è andata? L'ho portata a casa mia. Oh, mi sei spogliata tutta. Mi sono spogliata anch'io e si era belle pronti per fare. Quando lei mi fa, a me mi piace fa l'amore quando piove. Non so se vi ricordate che cazzo di siccità c'era l'anno scorso. E qui qua quando piove, ho preso una brocca, l'ho riempita d'acqua, ci mettevo una mano dentro, zun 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 gli facevo la pioggia. Ero bello ingrifato con angri in maiuscola, che non vi dico, quando lei mi fa, a me mi piace fa l'amore anche quando c'è i totoni, rimetti la mano alla brocca d'acqua, zun zun la pioggia, con un piede in fondo al letto, ntuntu, certi toni manca poco, smonto ogni cosa. Ero bello pronto, preciso per... Quando lei mi fa, a me mi piace far l'amore anche quando c'è la lampi. Non è che sei un po' stronza, eh? Rimetti la mano alla brocca d'acqua, zun zun la pioggia, tun tu i toni, ho preso la baciù, accendi e spengi un lampeggio, ma manca poco, fulmino tutto il condominio. Sono bello e pronto, preciso per... Quando lei mi fa, a me mi piace fa l'amore anche quando c'è la nebbia, un maremma cane, rimetti la mano alla brocca d'acqua, su su la pioggia, tun tu i toni, accende e spengi un lampeggio, ho preso due sigarette, una nebbia, non si vedeva un cagà, non si vedeva, dico ascolta, se no si fa domattina, ma ci ha fatto l'amore o no? Poro bischero, con quel temporale io pensavo a far l'amore, o che scherzi davvero, per dire, sono cose che possono capitare, grazie, siete molto gentili. Allora andiamo avanti con la gara, ora tocca a Roberto Giramondi, prego, cosa ci canti? L'ora dell'amore. L'ora dell'amore. Bellissima canzone dei nostri tempi. Va bene, ascoltiamo L'ora dell'amore. I camaleonti che sono stati ad Arezzo. Da molto tempo questa stanza alle persiane chiuse, non entra più luce qui dentro, il sole è uno straniero, è lei che mi manca, è lei che non c'è più. L'orologio della piazza ha battuto la sua ora, è tempo di aspettarti, è tempo che ritorni, lo sento, sei vicina, è l'ora. Il vuoto della vita è grande come il mare, da quando se n'è andata io non l'ho vista più, è lei che mi manca, è lei che non c'è più. L'orologio della piazza ha perso la speranza, io no che non l'ho persa, io aspetto che ritorni, ti sento vicina, è l'ora dell'amore col fumo. Io no che non l'ho persa, io aspetto che ritorni, ti sento, sei vicina, è l'ora.
d'amore. È l'ora dell'amore. È l'ora dell'amore. E così abbiamo ricordato i Camaleonti, anni 60. Adesso tocca alla signora Alma Piscinotti, prego. No. Sì, è iniziata. No. La verità mi fa male, lo sai. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. Lo so che ho sbagliato una volta e non sbaglio più. Dovresti pensare a me e stare più attenta a te. C'è già tanta gente che c'è lassù con me, chi lo sa perché. Ognuno ha diritto di vivere come può. Per questo una cosa mi piace, quell'altra no. Se sono tornata a te, ti basta sapere che ho visto la differenza tra lui e te, ed ho scelto te. Se ho sbagliato un giorno, ora capisco che l'ho pagata cara la verità. Io ti chiedo scusa e sai perché? Sta di casa qui la felicità. Molto, molto più di prima io t'amerò. In confronto all'altro sei meglio tu. Ed ora in avanti prometto che quel che ho fatto un dì non farò mai più. Ognuno ha diritto di vivere come può. Questo una cosa mi piace, quell'altra no. Se sono tornata a te, ti basta sapere che ho visto la differenza tra lui e te, ed ho scelto te. Se ho sbagliato un giorno, ora capisco che l'ho pagata cara la verità. Io ti chiedo scusa e sai perché? Sta di casa qui la felicità. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. Andiamo avanti con l'altra canzone. Ora un'altra voce femminile, Sabrina Morante. Un applauso a Sabrina Morante. Prego. Ok. Cosa ci canti, Sabrina? Maestro, canto io. Ah, ok. Ok. Una canzone di Whitney Houston. Whitney Houston. Bye.
each day I play the role of someone always in control, but at night I come home and turn the key, there's nobody there, no one who cares for me. I was the sense of trying hard to find your dreams without someone to share them with. Tell me, what does it mean? I wanna voleste partecipare. Grazie maestro. Prego, grazie a te. Che idea, improvvisa pazzia, fare un salto nel niente, chissà cosa si sente a scavalcare quel muro. Un giorno ci provo, te lo giuro. Ti vuoi cantare, Marco? Che idea, ciao e poi via, traversare quel prato che per tutti è vietato, e poi provare a volare un tempo migliore per vedere quando il cielo era chiaro, il mare più vero, lo sguardo di un uomo più puro, quando il sole al mattino sembrava vicino, un frutto caduto da un ramo, quando l'acqua ed il fuoco, sposati da poco, credevano l'uomo un amico, quando anch'io avrei amato e meglio un po' di più. Improvvisa pazzia, metto un altro al mio posto, tanto io non esisto, io sono quello che sogna e in questo momento non bisogna.
di volare e arrivare insieme dove, dove, dove. Il cielo è più chiaro, il mare più vero, lo sguardo di un uomo più puro, dove il sole al mattino è tanto vicino che quasi ti sta nella mano, dove l'acqua ed il fuoco sposati da poco ti credono ancora un amico, dove anch'io potrei amarti ancora un po' di più, dove il cielo è più chiaro, il mare più vero, lo sguardo di un uomo più puro, dove il sole al mattino è tanto vicino che quasi si sta nella mano, dove l'acqua ed il fuoco sposati da poco ti credono ancora un amico, dove anch'io potrei amarti ancora un po' di più, io provo. E grazie, grazie. Napoli. Ok, no, no, abbiamo già le vallette, abbiamo Carolina Balestrucci e poi abbiamo Maria Marconi, dopo le presentiamo. Meno male non sapevano cantare, nel conflitto la parvenza di un sentiero, ho sempre fatto tutto in un modo solo mio e non ho mai detto resta se potevo dire addio, poche volte ho dato ascolto a chi dovevo dare retta ma non ne ho tenuto conto, ho sempre avuto troppa fretta, almeno tu rimani fuori dal mio diario degli errori, da tutte le mie contraddizioni, da tutti i torti e le ragioni, dalle paure che convivono con me.
Volevo qui i due finalisti che sono Sabrina Morante e Giuliano Giorni. Allora, siete arrivati in finale. Allora, cosa ci canti? Non ci devi cantare la canzone di prima perché l'abbiamo sentita, ma ci fai ascoltare un altro pezzo. Generale di? Sempre? De Gregori. Ok, e tu Sabrina ci canti? Di Alice Merton. Merton. Ok. Dietro la collina ci sta la notte cruca e assassina, e in mezzo al prato c'è una contadina, curva sul tramonto sembra una bambina di 50 anni e di 5 figli venuti al mondo come conigli, partiti al mondo come soldati e non ancora tornati. Dietro la stazione lo vedi il treno che portava il sole, non fa più fermate neanche per pisciare, si va dritti a casa senza più pensare, e la guerra è bella anche se fa male, che torneremo ancora a cantare e a farci fare l'amore, l'amore dalle infermiere. La guerra è finita, il nemico è scappato, è vinto, è battuto, dietro la collina non c'è più nessuno, solo aghi di pino e silenzio e fumo, buoni da mangiare, buoni da seccare, da farci il sugo quando viene Natale, quando i bambini piangono e a dormire non ci vogliono andare. Facciamo cantare la seconda finalista e ci canta Alice Merton. Ok, prego. Grazie. I like taking holds them, hide them things inside them. When I'll grow the whole hope, I won't forget to find them. Cause I've got memories and trouble and gypsies in the night. I build a home and wait for someone to tear it down, then pack it up in boxes and for the next town running. Cause I've got memories and trouble and gypsies in the night. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, I've got no roots,
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I like standing still, boy. That's just a wishful plan. Ask me where I come from, I'll see a different land. But I've got memories and trouble and gypsies in the night. I can get the numbers and play the guessing name. It's just a play that changes, the rest is still the same. But I've got memories and trouble and gypsies in the night. Home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I like digging holes, I them things inside them. When I grow old, I won't forget to find them. I like digging holes, I them things inside them. When I grow old, I won't forget to find them. I got no roots. Utensileria Chimera, da oltre 20 anni con personale altamente qualificato nel settore metalmeccanico e da oltre 40 collabora con le più importanti aziende di automotive, energetico, aerospace e packaging. Utensileria Chimera, consulenza pre e post vendita di utensileria meccanica di precisione, accessori, macchine ed utensili, componenti per stampi e strumenti di misura. Utensileria Chimera, collabora con le più importanti aziende per la progettazione e realizzazione di attrezzature statiche e rotanti, fornendo anche soluzioni di chiavi in mano. Utensileria Chimera, a San Zeno di Arezzo, strada A, numero 35A.